Aiuto! Fermo! Stai bene? Oh ma cosa fai? Ho il ragazzo! Devo salvarti dalla rapina! Oh lascio stare la mia amica! No, deve esserci stato un maligno! Oh, non mi toccare ho il ragazzo! Ho capito che c'è il ragazzo, ma cosa c'è? Fermo! Cosa succede qui? No agente, c'è stato un mis... Oh cosa mi tocchi ho il ragazzo! C'ho qualche problema? No, no no, io non ho fatto... E mi palpeggia? Ma guardi che non ho fatto niente! Io ti aggiro, zuru! It's raining there, hallelujah, it's raining there Tagliele così!